Cosa ha spinto il Parco Delta del Po a partecipare a questo progetto? Beh, sicuramente la volontà sempre di essere conosciuti ed essere conosciuti dai più piccoli, perché in realtà il nostro è un territorio molto bello, estremamente fragile e lo sappiamo, estremamente bello, però è anche altrettanto vero che siamo consapevoli del fatto che dobbiamo tanto lavorare per far prima nascere una consapevolezza nei nostri territori e poi per portare all'esterno la voglia di venire a trovarci. E quindi proprio il fatto di cominciare dai più piccini ci è sembrato proprio la ricetta ideale per arrivare alle case, per arrivare insomma anche a tutti quei possibili turisti che vengano così colpiti e si innamorino esattamente come siamo innamorati noi del nostro territorio e dell'eccellenza del nostro territorio, che è bello da visitare, è sicuramente anche sicuro, estremamente sicuro, perché nei larghi spazi che abbiamo non c'è pericolo di trovare assembramento, e poi insomma è estremamente accogliente ed è molto bello anche sotto un profilo enogastronomico, gastronomico più che enogastronomico, però insomma tutto quello che un turista può richiedere da noi insomma lo può trovare, quindi è un modo proprio per così proporci ancora di più a un pubblico il più vasto possibile. Anche il Parco regionale dei Colli Euganei ha deciso di partecipare a questa bella iniziativa. Sì, è il secondo anno che partecipiamo a questa iniziativa, che è un'iniziativa lodevole, è un'iniziativa che comunque fa conoscere il nostro territorio, 15 amministrazioni, un territorio importante, quello del Parco dei Colli Euganei, e poi un'unicità rispetto a quello che è il panorama regionale. E siamo felici della partecipazione e dell'attività che viene fatta, soprattutto perché viene inserita anche in un'attività di promozione di un messaggio, che è il messaggio culturale rivolto comunque a tutti i nostri piccoli concittadini che abitano nella regione Veneto. Grazie. Grazie.